rivolta dei sindaci contro il decreto sicurezza interviene il governatore Zaia. Democrazia e rispettare le leggi dello Stato, le norme si possono impugnare, ma chi si rifiuta di applicarle si mette nell'illegalità. Le leggi le rispettiamo e le applichiamo. Con un tweet il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro commenta la rivolta contro il decreto sicurezza. Sull'autonomia Di Maio fa dichiarazioni interessanti, ma il suo ministero è tra quelli che devono ancora rispondere alla bozza consegnata a ottobre, il monito dal Presidente del Consiglio regionale. Il 2018 è stato un anno impegnativo per le maree, non solo per il numero di eventi, prima fra tutti il picco da record del 29 ottobre quando il maltempo pesantemente colpì la nostra regione. L'ha investita, è fuggito e poi è tornato sul posto. È successo a Jesolo, ora l'anziana è ricoverata in coma farmacologico e i familiari chiedono chiarezza. Accedere alle ZTL di comuni diversi da quello dove si vive o si lavora da oggi sarà più semplice per circa 115.000 disabili veneti. Saldi al via da domani anche in Veneto, a Mestre però tra i cittadini sembra non esserci troppo entusiasmo tra chi non si fida e chi non ha le idee chiare. E buonasera a tutti voi dalla redazione di Venezia. Questi i titoli del nostro telegiornale dell'edizione di questa sera. Apriamo con la rivolta dei sindaci contro il decreto sicurezza del ministro Salvini. Interviene con un duro comunicato, con un duro commento il governatore del Veneto Luca Zaia. Democrazia dice rispettare le leggi dello Stato, le norme si possono impugnare, ma chi si rifiuta di applicarle si mette nell'illegalità. Sentiamo. Che qualcuno possa avere opinioni diverse ci può anche stare, no? Siamo in democrazia, c'è la libertà di pensiero in questo Paese, ma che poi l'obiezione di coscienza arrivi al punto tale di non applicare le leggi, dico che questo è grave, è gravissimo. Dura la reazione del presidente veneto Luca Zaia nei confronti dei sindaci che nei giorni scorsi hanno annunciato la loro intenzione di non applicare il decreto sicurezza del ministro dell'Interno Matteo Salvini. Il governatore rovescia l'accusa di mancato rispetto della democrazia che i primi cittadini muovono al leader leghista. La democrazia, ricorda, si esprime con le leggi e le procedure parlamentari, non annunciando atti illegali. Si invoca tanto il popolo, si fa tanto riferimento alla democrazia quando il popolo sceglie qualcuno a rappresentarlo e questo qualcuno fa un decreto e lo approva seguendo le procedure di legge e poi chi invocava il popolo dice che il popolo di fatto non conta più niente. Disapplicare una legge che non piace equivale a violarla con tutte le conseguenti responsabilità, ammoniscono intanto da Palazzo Chigi. Non conosco nel dettaglio le conseguenze giuridiche previste in caso di mancata applicazione del decreto da parte dei sindaci, chiosa Zaia, ma come presidente di regione ho ben chiaro cosa accadrebbe a me se mi comportassi allo stesso modo. Io non sono un esperto, ma so che se io non applico una legge mi mandano a casa. Vorrei capire cosa accade per chi non applica le leggi nei comuni. Comunque si commette un'illegalità. Tu le leggi le puoi impugnare, le puoi discutere, le puoi ovviamente far diventare elemento di contrapposizione nella discussione, ma le devi applicare. La legge è legge, punto e basta. E sulla questione è intervenuto con un tweet anche il sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, in questi giorni all'estero. Le leggi le rispettiamo e le applichiamo, si legge nel suo tweet, tanto più se sono controfirmate dal Presidente della Repubblica. Niente disobbedienza, ma c'è il rischio di creare sbandati e situazioni al limite sul decreto sicurezza, la voce anche dell'assessore comunale ai servizi sociali di Venezia Venturini. Noi a Venezia le leggi le applichiamo, che piacciono o meno. Nel caso di specie, tra l'altro, il decreto Salvini non è così stravolgente su molti temi e quindi non credo nemmeno vada a ledere i diritti delle persone, semplicemente cerca di regolarizzare più o meno bene una situazione che era esplosa nel nostro Paese negli ultimi 5 anni con un'accoglienza che non garantiva né integrazione né il controllo dei flussi. A Venezia siamo riusciti in qualche modo a gestirla con un'accoglienza minimale in piccoli gruppi, quindi senza fare le baraccopoli e le tendopoli. A Venezia le regole si rispettano, come ha ribadito lo stesso primo cittadino Luigi Brugnaro, ma secondo l'assessore Venturini il nodo principale di cui il governo dovrebbe occuparsi è un altro. Il tema vero è che nel decreto né i sindaci disobbedienti stanno parlando del vero problema, cioè quello in cui ci sono una massa di persone in giro per le strade che hanno ottenuto il diniego
dello status di rifugiato, e queste persone oggi sono in giro per la città senza delle carte, senza delle possibilità di integrazione. Queste persone si rivolgono ai comuni, e i comuni non possono, non hanno né le risorse né gli strumenti per farsi carico di questo problema. Il vero tema quindi del governo sarebbe quello di dire come riusciamo ad occuparci di queste persone, e o le rimpatriamo, quindi o facciamo i rimpatri, cosa che in Italia non siamo capaci di fare evidentemente, oppure cerchiamo in qualche modo di regolarizzarlo o di gestirla. Io sarei per i rimpatri dove non c'è il diritto di restare nel paese, però dobbiamo farli questi rimpatri, e oggi ne vedo veramente pochi. I sindaci devono rispettare le leggi, l'invito arriva dalla presidente di ANCI Veneto Maria Rosa Pavanello, che guida la giunta PD a Milano. Non mi sembra sia un metodo corretto, puntualizza, quello di dire disapplichiamo la legge se non ci troviamo d'accordo, altrimenti sicuramente ogni sindaco avrebbe qualche legge da contestare e da non applicare. Se si è a favore della legalità lo si è sempre e non a intermittenza. Noi non siamo un organo che produce le leggi, ma noi le dobbiamo applicare, quindi a mio avviso, ma anche a avviso anche di altri sindaci, gli strumenti rispetto alla contrarietà rispetto ad alcuni articoli di una norma sono altri, quelli da utilizzare, non quella di disapplicarla. Sul decreto sicurezza mi pare che ci fossero state posizioni anche prima della sua approvazione che chiedevano di rivedere alcuni articoli. Io credo che tra istituzioni vada sempre tenuto un dialogo aperto, penso che questo sia il modo più corretto di collaborare tra istituzioni. Io spero che questo confronto ci sia, spero anche che si entri nel merito delle questioni e non si arrivi a posizioni così anche violente di contrasto. Non è lo stile che io ho mai adottato, e penso che non faccia bene alle istituzioni né ai cittadini e alle cittadine. E ora ci occupiamo di autonomia. Sull'autonomia Di Maio fa dichiarazioni interessanti, ma il suo ministero è tra quelli che devono ancora rispondere alla bozza consegnata all'inizio di ottobre dalla ministra Erika Stefani. Il monito ai 5 Stelle arriva direttamente dal presidente del Consiglio regionale Roberto Ciambetti, che dice le parole non bastano più. Interessanti le dichiarazioni di Luigi Di Maio, però adesso bisogna passare dalle parole ai fatti. Vi è una punta di scetticismo nel commento del presidente del Consiglio regionale Roberto Ciambetti alle rassicurazioni sull'autonomia del vice premier Luigi Di Maio. Il suo ministero, ricorda l'esponente della Lega, è tra quelli che non hanno ancora completato l'iter previsto. La settimana prossima il ministro Erika Stefani incontrerà tutti i ministri che devono ancora rispondere rispetto alle richieste fatte sulla bozza dell'intesa consegnata ancora il 2 di ottobre. Manca anche la parte del ministro Di Maio, Ministero Lavori Pubblici e Welfare, quindi è importante passare dalle parole ai fatti. Oltre che sui tempi, Ciambetti chiede serietà sul merito del provvedimento, perché se avere autonomia ammonisce, insieme alle competenze devono essere trasferite tutte le risorse necessarie per esercitarle al meglio. I veneti stanno aspettando una risposta, i veneti vogliono l'autonomia e mi auguro che arrivi l'autonomia che i veneti si meritano anche, cioè nel senso che bisogna avere qualità e quantità di deleghe con le risorse adeguate per migliorare i servizi nella nostra regione. Chiudiamo questa ampia pagina dedicata alla politica per occuparci di un tema di grande attualità, perlomeno lo è stato nel 2018, perché sono stati registrati numeri da record per quanto riguarda le alte maree in comune a Venezia. A Venezia in primis la marea storica di fine ottobre, tutti i numeri sono stati diffusi quest'oggi dal centro maree. Sentiamo. Il 2018 è stato un anno impegnativo per le maree e non solo per il numero di eventi registrato. Primo fra tutti il picco da record del 29 ottobre, quando il maltempo ha pesantemente colpito la nostra regione. Dal 66 che non si tocca il 1,60 m. Difficile dimenticare quel giorno, soprattutto per i veneziani, con un'alta marea eccezionale che non si verificava da tempo. Le raffiche di vento sono fortissime, come si può vedere anche dallo spostamento dell'acqua. Sembra un clima da fine del mondo, ha detto qualcuno. La raffica di vento più intensa del 2018 infatti è stata registrata proprio il 29 ottobre con quasi 116 km/h a direzione da Scirocco, uno tra i valori più alti della storia per venti da sud-est. Sospesi tutti gli approdi, come si legge dalle insegne luminose, perché l'alta marea in questo momento è troppo sostenuta.
In generale, i livelli di marea del 2018 sono stati però elevati. I 121 picchi tra gli 80 e i 110 cm sono stati quasi il doppio rispetto al 2017. Livelli di marea sopra i 120 cm, ma sotto i 140 si sono verificati ben 9 volte. Numerosi i record registrati, riferisce il Centro Maree. È la prima volta nella storia dal 1872 che si sono verificate nella stessa giornata 2 maree eccezionali, il 29 ottobre, con 156 cm alle 14:40 e 148 alle 20:25. Sempre il 29 ottobre è stato registrato il valore della marea minima più alto della storia, con 119 cm alle 17:35. Gli eventi precedenti sono del 2012 con 117 e del 1966 con 116. Il massimo del 29 ottobre, 156 cm, è il quarto valore di sempre, uguagliando il livello registrato il 1 dicembre 2008. Ancora, record di permanenza consecutiva del livello della marea sopra i 120, ma anche la permanenza sopra i 110 e i 130 è stata da record, segnando i secondi valori della storia rispettivamente con 15 ore e 50 minuti consecutive e 10 ore. Anche le basse maree però si sono presentate con valori più intensi degli anni passati. A gennaio ben 3 inferiori a meno 50, di cui 2 con valori inferiori a meno 60 cm. Il mese più piovoso dell'anno è stato marzo, il secondo negli ultimi 20 anni. Dubbi del PD veneziano sull'emendamento che introduce la tassa di sbarco per il Comune di Venezia. Secondo una delle interpretazioni possibili l'amministrazione non potrebbe esigerla senza rinunciare alla tassa di soggiorno. Applicare contemporaneamente la tassa di sbarco e quella di soggiorno potrebbe non essere legale per il Comune di Venezia. Il dubbio è venuto al consigliere comunale PD Emanuele Rosteghin leggendo il testo dell'emendamento alla manovra che consente a Cafarsetti di introdurre la nuova imposta. Il Comune di Venezia, recita il testo della legge, è autorizzato ad adottare nelle proprie politiche di bilancio, in alternativa all'imposta di soggiorno, l'applicazione del contributo di sbarco previsto per le isole minori. Il provvedimento parla che la tassa di sbarco è alternativa per le norme di bilancio e quindi il Comune forse sarà chiamato a scegliere tra queste due alternative soluzioni. Questo vorrebbe dire che dal momento in cui questa tassa viene applicata avremo subito un buco di 35 milioni. Spero che si possa correggere la manovra, perché altrimenti rischiamo che un provvedimento positivo possa essere un boomerang. La legge, nota Rosteghin, non parla di applicare solo una delle due tasse al singolo cittadino, ma di adottarne solo una nel bilancio comunale, che per il 2019 prevede un introito di 35 milioni dalla tassa di soggiorno. Se questa interpretazione dovesse rivelarsi quella corretta, il Comune si troverebbe a non poter più far pagare chi dorme a Venezia. Anche all'isola d'Elba, fa presente, esiste una tassa di sbarco e lì l'imposta di soggiorno non viene applicata. Forse va chiarita, spero che ci sia una giusta interpretazione per cui al Comune, oltre alla tassa di soggiorno, spetti anche la tassa di sbarco, ovviamente avendo attenzione che la stessa imposizione non possa finire sul stesso turista che o pagherà una o pagherà l'altra. La investita è fuggito, poi è tornato sul posto. È successo a Jesolo nei giorni scorsi. Ora l'anziana è ricoverata in coma farmacologico all'ospedale dell'Angelo di Mestre. Violento incidente a Jesolo Lido lo scorso 29 dicembre verso le 17 in via Monti, a pochi passi dalle scuole elementari Colombo. Una 71enne di origine ucraina che lavora come badante è stata investita mentre attraversava la strada. Alla guida c'era un anziano, anche lui residente in zona, che a quanto riferito da alcuni testimoni andava oltre il limite di 50 km orari, provocando un impatto tremendo. La donna è stata sbalzata sul cofano, ha sbattuto il capo contro il parabrezza infrangendolo e trascinata per svariati metri, finendo esanime sull'asfalto. L'anziano però, dopo essersi fermato e sceso per vedere cosa fosse successo, a quanto riferito da un testimone sarebbe subito ripartito senza prestare soccorso, salvo poi tornare una ventina di minuti dopo. Nel frattempo un giovane aveva allertato il 118, giunto poco dopo sul posto insieme agli agenti della polizia locale per i rilievi. La 71enne è stata trasportata dai sanitari all'ospedale di Mestre con gravi lesioni, in particolare un trauma cranico. Tuttora è ricoverata nel reparto di rianimazione e tenuta in coma farmacologico. I figli, tramite uno studio legale, hanno fatto richiesta di accesso agli atti per comprendere
rimuovere la dinamica dei fatti e conoscere gli eventuali provvedimenti assunti nei confronti dell'investitore. L'anziano, oltre che per lesioni stradali gravissime, potrebbe essere perseguito anche per il reato di fuga. C'è una pausa per noi, torniamo tra poco. In diretta per la seconda parte del telegiornale dalla redazione di Venezia parliamo dei saldi che saranno al via da domani in tutto il Veneto. Nel veneziano però non sembra esserci tanto entusiasmo e vediamo perché in questo servizio. Nessuna corsa al saldo, almeno per il momento. A Mestre qualche negoziante ha già dato il via agli sconti. Qualcuno rimarrà aperto anche di sera in occasione dell'Happy Friday, ma tra i cittadini, se c'è chi sembra avere le idee chiare, qualcuno non ci ha proprio ancora pensato. Abbiamo delle idee di andare a, come si chiama? A Noventa, che è super sconti. All'outlet? Sì. Ha già delle idee? Ha già visto qualcosa? No, perché io sono piena di robe, veramente. Se vedo qualcosa che conviene posso comprarlo, ma altrimenti no. Non ho la più pallida idea. Stessa cosa io. Infatti ho fatto un giro per Coimbra, sono talmente stufa che vado a casa. Ma domani andrete a vedere se c'è qualche occasione? No. Siamo a posto. Siamo a postissimo, ahimè. Penso che non comprerò niente. Non ho bisogno di comprare altro. Io invece guardo in giro, vedo se qualcosa mi piace, ci penso e dopo torno. Torna domani dunque? Speriamo, vediamo il tempo. Se è così sì, sicuramente. Veramente non abbiamo ancora pensato. E tra gli indecisi c'è chi invece sceglie di non fare alcun acquisto perché non lo ritiene realmente conveniente. Non ha senso secondo me. Perché? Perché alla fine le robe in saldo sono sempre quelle peggio e quindi secondo me non ha senso, alla fine vai sempre a comprare la nuova collezione. No. No, neanche lei? No. Perché? Perché di solito la roba che mettono nei saldi non è la stessa cosa di quello che tu avevi visto, che avevi in previsione di acquistare. Se io cerco una giacca, no, che avevo visto e che aspetto l'occasione, così non c'è. Quindi mettono quello che vogliono loro, in poche parole. E mettono il prezzo del più alto e poi lo calano e poi dicono che bisogna prima vedere, comprarlo, fai la fotografia e dopo quando mettono il prezzo giusto bisogna vedere se veramente sono stati giusti, se hanno fatto le cose giuste. Devono vendere, sono commercianti, se no come fanno? Fa fortuna. Chiudono i negozi perché dicono che non guadagnano più e allora la roba cosa la pagano loro? Accedere alle ZTL di comuni diversi da quello dove si vive o si lavora da oggi sarà più semplice per circa 115.000 disabili veneti. Il pass rilasciato dai singoli comuni per consentire ai disabili di accedere alle zone a traffico limitato del Veneto sarà utilizzabile su tutto il territorio regionale. Il progetto ZTL Network, presentato in regione dal governatore Luca Zaia, sarà immediatamente operativo nei 23 comuni veneti che prevedono restrizioni all'accesso nei centri cittadini. È un modo per facilitare, per garantire l'accesso a queste persone che sappiamo hanno diritto di accedere nelle zone ZTL. È anche un modo per continuare l'opera che stiamo facendo di inclusione e di accessibilità. Sulla carta i 115.000 disabili veneti avevano già il diritto di accedere alle ZTL di tutti i comuni tramite i pass blu a loro rilasciati, ma di fatto ogni comune gestiva separatamente il proprio database. Con il risultato che se un disabile registrato a Venezia accedeva per esempio alla ZTL di Treviso, la multa scattava in automatico. Poi il disabile faceva ricorso e la sanzione gli veniva annullata, ma non il fastidio per l'inconveniente. Ora invece i sistemi elettronici controlleranno i numeri di targa presenti nelle liste di tutti i comuni. Degli oltre 6.000 ricorsi presentati ogni anno in Veneto contro le sanzioni delle ZTL, circa il 75% viene vinto dai cittadini. Il nuovo sistema consentirà di eliminarne la gran parte, con un risparmio per la pubblica amministrazione stimato in circa €500.000. Sappiamo che in molti casi, insomma i numeri li abbiamo visti, questo implica anche un contenzioso importante, quindi una perdita di tempo da parte dei comuni che devono comunque da un punto di vista burocratico star dietro a tutti i ricorsi e poi la perdita anche economica, quindi insomma io credo che sia importante perché lavoro in meno per gli uffici e quindi burocrazia in meno e un diritto in più.
Legge di bilancio, autonomia, decreto sicurezza, reddito di cittadinanza, questi alcuni dei temi di strettissima attualità su cui si dibatterà questa sera nella puntata di 20:10, alle 20:10 per l'appunto, subito dopo l'edizione trevigiana del nostro telegiornale. L'ospite è l'ex vice ministro all'economia Enrico Zanetti. Siamo ancora in periodo natalizio e allora è doveroso continuare a mostrarvi splendide creazioni di presepi. Oggi abbiamo fatto tappa al municipio di Mestre. A newborn king to see, pa-rum-pa-pum-pum. Our finest gifts we bring, pa-rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum, rum-pa-pum-pum. Peace on earth, can it be? Years from now, perhaps we'll see. See the day of glory. See the day when live in peace, so peace on earth. When we come, every child must be made. Every child must be made to care enough for his fellow, to give all the love that he can. I pray my wish will come true, as for my child and your child too. In attesa che arrivi anche l'Epifania, vediamo che tempo farà nelle prossime ore nella nostra regione, nel nord-est. Io mi fermo qui, vi ringrazio per averci seguito. Tra poco l'edizione di Treviso. Buona serata a tutti. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali. Ben ritrovati al meteo. Bel tempo sulle nostre regioni nella giornata del 5 gennaio. Sul Veneto, la costanza e presenza dell'anticiclone garantirà un tempo per lo più stabile. Tuttavia, al mattino non si escludono foschie e nebbie sulle pianure, ma in rapido dissolvimento. Più sole altrove con cielo al massimo poco nuvoloso. Temperature minime comprese tra i -4 e -1 gradi, massime tra i 4 e 5 gradi. Vediamo ora che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Poche novità, la situazione non cambia di molto. Anche sulla nostra regione infatti sarà il sole a prevalere, con il cielo che si presenterà poco nuvoloso su tutti i settori. Non si escludono degli innocui addessamenti sulle coste. Temperature minime tra i -3 e 0 gradi, massime oscillanti tra i 3 e i 5 gradi. Vediamo infine la situazione meteorologica nel Trentino Alto Adige. Bel tempo ovunque con ampio soleggiamento su tutte le province. Il cielo infatti si presenterà sereno o poco nuvoloso su tutti i settori. Locali nevicate a bassa quota sulle Alpi di confine. Temperature minime comprese tra i -3 e -1 gradi, massime tra i 7 e 8 gradi. Dal meteo di Antenna 3 è tutto, arrivederci. L'Unic Star, le uniche pagliette antibatteriche in commercio, prodotte anche per i marchi più importanti, sia nazionali che internazionali.